salva troia minchia che uccisione madonna mia ma sono un madonna ma questa la salva minchia l'ho ucciso ma sono un genio muore troia sui anche un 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 Cazzo sto bastardo ammarchiato Ammarchia sto cazzo strozzo Ammarchia sto cazzo Ammarchia sto cazzo Ammarchia sto cazzo No cazzo Minchia Non hai fatti fuori molti, eh? No, non ho visto sto porco Certe volte mi chiedo dove cazzo, guardo No, non ho visto sto porco Pezzo di merda No, non ho visto sto porco Pezzo di merda, intanto sei morto anche tu, stronzo Contro di noi? O l'ho preso te? Grande No, help me! Help me! Help me! Figlio di puttana E muore, porco Eh sì, me l'ho marcato Eh sì, me l'ho marcato Oh, di cura Che sta venendo? Oh, di cura? Oh, di pari? Grazie. Fanculo. Fanculo. Ho fatto fuori quello che ti ho ucciso. Le spalle ti ho preso. Fanculo. No, la fortuna è una dei nostri. No, pezzo di merda. Mi erano fortunato un'altra. Muori, stranzo. Un'altra. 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 ci sarà un nuovo aggiornamento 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 ci sarà un nuovo aggiornamento